Ah, non ci arriviamo. Ci sono soldi. Ah, ci arriviamo, ci arriviamo, ci arriviamo. Salvo, ci dai soldi? Ci arriviamo. Salvo? Salvo! Sta correndo, dove va? Ma dove cazzo va? Ma io non ho qua. Salvo! Why are you running? Why are you running? Ma che cazzo va? Mi ha saltato tutto. Mi ha abbandonato le porte. E' lì che correva. Mi pusha o non mi so? Dai, che cazzo, paga! Arrivo? Dai, che cazzo, paga! Ok.